C'è un vecchietto di 90 anni, è a Amsterdam, sta camminando per il quartiere a luci rosse A un certo punto, mentre è lì che cammina e guarda le vetrine, si affaccia a una bardracca E gli fa, andiamo, vieni, vieni, ci si diverte Eh no, guardi, io non me lo posso più permette Andiamo, andiamo, ci si diverte No, guardi, è un me lo posso più permette Sì che dè, questa insiste e insiste Lomino a un certo punto, vabbè, via, su, arrivo Sì che dè, entrano dentro, lui si spoglia, lei si spoglia, gli salta addosso Badabum, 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 glielo sbombarda dappertutto Questa cento orgasmi, una osa allucinante Non ne smette più di godè A un certo punto lomino si riveste Dopo due ore fa, ah bene, avevo proprio bisogno La bardracca si gira e gli fa, boia, meno male non te lo potevi più permettere Si gira il vecchietto No, no, di chi va me lo posso permettere Il problema è che non mi posso permettere di pagare perché ho più sordi